Hello and welcome to a new episode of Italian Songs Explained. Today, we're going to look at the song Io sono uno by Luigi Tenco. Luigi Tenco è considerato uno dei più importanti cantautori italiani degli anni 60. Okay, as we can see here, we have è considerato. È considerato is considered uno dei più importanti. One of the most important. Cantautori is a, is a word that is made up of two words, cantante and autore. Cantante is a singer, and autore is an author. So in this case, cantautori is. a single songwriter, italiani degli anni Sessanta, of the Sixties. La sua morte, a soli 28 anni, durante il Festival di Sanremo, fu uno shock per tutta l'Italia. La sua morte, his death, a soli 28 anni, only... 28 years old, durante during il festival di Sanremo it's a very famous uh, festival the most important uh, music festival in Italy the Sanremo festival fu uno shock per tutta l'Italia Ok let's see the song now Io sono uno che parla troppo poco questo è vero. Ma nel mondo c'è già tanta gente che parla, parla, parla sempre, che pretende di farsi sentire e non ha niente da dire. Ok, io sono uno. Io sono uno. In this case, uno means someone. I am someone. I am the type to do something. In this case, che parla troppo poco, troppo poco, too little. And troppo means too, too much, for example. Troppo plus an adjective means too, plus the adjective. Too little. Troppo veloce, too fast. Troppo lento, too slow. Ok. Questo. È vero. Questo è vero. This is true. Ma nel mondo c'è già tanta gente. Già means already. So, in the world, there's already so much people. So many, so many people. Che parla, parla, parla sempre. There is always talking and talking and talking. Che pretende di farsi sentire. Pretendere in Italian means to really want something, to ask for something, to pretend something, not in, in the sense to fake something, but to really demand for something. Demanding is the word. Farsi sentire, to make themselves be heard. E non ha niente da dire. E non ha niente da dire. Here you can see the double negative in italian. Non ha niente da dire. It means they have nothing to say. Ok? Io sono uno che sorride di, di rado. Questo è vero. Ma in giro ce ne sono già tanti che ridono e sorridono sempre però poi non ti dicono mai cosa pensano dentro. So here we have again, io sono uno che sorride di rado. Di rado means not often, seldom. Di rado. Questo è vero, this is true. Ma in giro, around, ce ne sono già tanti. Già? Again we see this already che ridono e sorridono sempre that laugh and smile all the time. Però poi non ti dicono mai, they never tell you cosa pensano dentro what they are thinking inside. Io sono uno che non dice chi è la sua donna, questo è vero. Perché non ammiro la gente che prima implora un po' d'amore e poi, non appena l'ha avuto, lo va a raccontare. Okay. Io sono uno che non dice chi è la sua donna. I'm someone who doesn't say, doesn't reveal who his woman is. This is true. Questo è vero. Perché non ammiro la gente. Ok? Ammirare to admire. Che prima implora un po' d'amore. Implorare means to beg for something. So they he doesn't admire people that first they beg for some love. Un po' d'amore. E poi non appena l'ha avuto, as soon as they had it, lo va a raccontare. Go around and tell, and tell about it. Ok, raccontare. Raccontare to tell something, as a narration. Ok? Io sono uno che non nasconde le sue idee, questo è vero, perché non mi piacciono quelli che vogliono andare d'accordo con tutti e che cambiano ogni volta bandiera per tirare a campare. Ok, this is perhaps a little bit more difficult. Let's see it together. Io sono uno che non nasconde le sue idee. Doesn't hide his ideas. Nascondere to hide. Questo è vero. Perché non mi piacciono quelli. I don't like those. Che vogliono andare d'accordo con tutti. Andare d'accordo means that you agree with someone, that you share the point of view of someone and that you don't argue. Ok, andare d'accordo. E che cambiano ogni volta bandiera. Cambiare bandiera it's a phrase in Italian, and it means that they change their mind. They change their mind per tirare a campare. Per tirare a campare. Tirare a campare it's another phrase, and it means to continue to live. ok To continue to live, not in the sense that they're going to die, but in the sense that um, they find something to um, something to make the life easier. Okay, tirare a campare. Campare means to live, mm -hmm. but almost to live in an easy way without any problems. Okay, in a very simple, simple way, no problems with anyone, and you go. Uh, and you agree with everyone, okay? Tirare a campare. Okay. So, as always, I leave you with the full text in Italian and the translation next to it. You can stop the video and see if you um, if you know all of the words, if everything is okay, and we'll see each other on the next video. Ciao.